Operazioni di fine esercizio. Con questo tutorial vi vogliamo fornire una traccia in merito alle operazioni da svolgere per elaborare il bilancio civilistico e le chiusure contabili di fine esercizio. Il flusso operativo esposto fa riferimento all'esercizio in chiusura 2015 con data inizio 1/1/2015 e data fine 31/12/2015. Operazioni preliminari. Prima di iniziare l'elaborazione del bilancio è opportuno lanciare alcune stampe di controllo preliminari. Stampa di controllo saldi contabili, stampa di controllo progressivi contabili, stampa di controllo registrazioni con data non compresa nell'esercizio di chiusura. Vediamole ora nel dettaglio. La stampa di controllo saldi contabili si trova in utilità, utilità amministrative e contabili, contabilità generale e IVA, utilità tecniche, controllo saldi contabili. Verrà lanciata per l'esercizio 2015 con data al 31/12/2015. Se la stampa espone una differenza, contattate il servizio di assistenza. Vediamo ora la stampa di controllo dei progressivi contabili. Per prima cosa è necessario verificare qual è il codice del piano dei conti utilizzato nell'esercizio di chiusura. In configurazione, esercizi e chiusure, esercizi, verificare il codice del piano dei conti in corrispondenza dell'esercizio in chiusura. A questo punto entriamo in utilità, utilità amministrative e contabili, contabilità generale IVA, utilità tecniche, controllo progressivi contabili. Indichiamo l'esercizio contabile in chiusura, il codice del piano dei conti che abbiamo appena verificato. Se viene prodotto un risultato, contattare il servizio di assistenza allegando la stampa stessa. L'ultima stampa di controllo riguarda le verifiche delle eventuali registrazioni con data non compresa nell'esercizio in chiusura, con la quale si andrà a verificare che non siano state inserite per errore registrazioni contabili con esercizio 2015 e data di registrazione non rientrante nell'esercizio contabile. Quindi da contabilità generale e IVA, liste movimenti contabili, lista i movimenti contabili, azzeriamo i filtri, inseriamo l'esercizio contabile di riferimento e come data di registrazione il primo giorno successivo all'esercizio in chiusura fino al 31/12/2099. Se viene prodotto un risultato, vi consigliamo di eliminare le scritture coinvolte e reinserirle con i riferimenti corretti. Passiamo ora al flusso operativo relativo alle operazioni di fine esercizio. Creazione delle rettifiche automatiche, ratei, risconti, fatture da ricevere, verifica delle rettifiche generate, inserimento di eventuali rettifiche manuali, esecuzione del calcolo degli ammortamenti di esercizio al 31/12/2015 con le relative rettifiche e movimenti,
stampa di bilancio rettificato, contabilizzazione delle rettifiche, stampa del bilancio post contabilizzazione ed infine la chiusura e riapertura contabile. Vediamo ora le varie operazioni nel dettaglio. La funzione di creazione automatica delle rettifiche consente di generare le rettifiche utilizzando le date di competenza digitate dall'operatore durante l'inserimento dei movimenti contabili EIVA. Andrà lanciata in contabilità generale IVA, bilancio civilistico e chiusure d'esercizio, gestione rettifiche, creazione automatica rettifiche. Indichiamo l'esercizio in chiusura, un tipo documento rettifiche di esercizio automatiche e la data di registrazione delle rettifiche. Consigliamo la data di chiusura di fine esercizio. Per verificare, variare, eliminare le rettifiche precedentemente create, entriamo in contabilità generale IVA, bilancio civilistico e chiusure d'esercizio, cruscotto, operazioni di fine esercizio. Una volta posizionati sull'esercizio in chiusura, premere rettifiche automatiche, visualizza rettifiche automatiche. Si otterrà così l'elenco delle rettifiche automatiche generate con la possibilità di vederne il dettaglio, variarle o eliminarle. Vediamo ora come inserire le rettifiche manuali. Contabilità generale IVA, bilancio civilistico e chiusure d'esercizio, gestione rettifiche, prima nota rettifiche. Premendo Inserisci si potranno creare delle nuove rettifiche. Scegliere il tipo documento rettifiche d'esercizio, inserire la data di registrazione, che è consigliabile sia sempre quella della chiusura d'esercizio, ed indicare l'esercizio di riferimento. Attraverso il menu a tendina tipo rettifiche andremo a scegliere il tipo di rettifica e compilare i dati successivamente richiesti. Per chi utilizza la gestione Cespiti da iSolver dovrà eseguire il calcolo ammortamenti di esercizio al 31/12/2015, creare i movimenti di rettifica degli ammortamenti al 31/12/2015 e i relativi movimenti nel libro Cespiti. Per i dettagli di queste operazioni vi rimandiamo ad uno specifico tutorial. A questo punto tutte le rettifiche non sono ancora in contabilità, ma si possono ottenere delle stampe di bilancio di esercizio considerando anche le rettifiche non ancora contabilizzate. Tali stampe sono disponibili all'interno del menu Contabilità IVA, bilancio civilistico e chiusure d'esercizio, stampe. Una volta controllate e approvate le rettifiche inserite è possibile contabilizzarle da contabilità generale IVA, bilancio civilistico chiusure d'esercizio, cruscotto operazioni di fine esercizio. Ci posizioniamo sull'esercizio in chiusura, contabilizzazione rettifiche, contabilizzazione rettifiche. L'esercizio proposto è il nostro esercizio in chiusura. Inseriamo un tipo documento contabilizzazione rettifiche d'esercizio, la data di registrazione di chiusura, la data di registrazione di apertura, esegui. Una volta contabilizzate le rettifiche, il bilancio andrà stampato dalle elaborazioni contabili e non più dal menu del bilancio civilistico in contabilità generale IVA,
elaborazioni contabili, stampe. Infine si potrà eseguire la chiusura e riapertura contabile in contabilità generale IVA, bilancio civilistico e chiusure d'esercizio, cruscotto operazioni di fine esercizio. Ci posizioniamo sull'esercizio in chiusura, chiusura e riapertura, chiusura e riapertura. La data di registrazione sarà la nostra data di fine esercizio, il tipo documento chiusura di conto economico, un tipo documento rilevazione risultato di esercizio, un tipo documento chiusura conti patrimoniali, la data di registrazione di apertura e un tipo documento di riapertura.